la regina è morta doveva morire un giorno quella parola doveva essere pronunciata domani e domani e domani lentamente il domani si insinua giorno dopo giorno fino all'ultima ora del tempo prescritto e tutti i nostri pieri hanno illuminato a degli sciocchi la via alla polverosa morte via via spegniti fredda candela la vita non è che un'ombra che passa un povero attore che si agita si pavoneggia la sua ora sulla scena e non ne resta più memoria è il racconto di un idiota pieno di rumore e di furore che non significano nulla grazie a tutti